Non ritratti l'antica. No, fermati. Che fai? Non l'ho stracciato. Non porti sia curioso e spaventato, ridicolo e male che la rosa. E che l'attrezzo è ancora arrabigliata. Si sa, ora sei cagnato, è nata cosa. Tieni i capelli corti, vai truccato. Sei bella, sei elegante, spiritosa. Non potresti più, non è una rosa stringuta dentro il cavo. Dammi, ma la stima per ricordare. Dammi a me cosa stai per fare. Ecco perché non ci siamo mai d'acord. I mi era enamorata di questa casa.